Qui si vive, siamo rinati, cioè questo è un quartiere rinato proprio, insomma una tranquillità enorme, si sta rispetto a prima decisamente meglio, si vive meglio, le persone sono più tranquille, la gente del posto è più tranquilla. Un altro blitz delle carabinieri questa volta, io spero che si metta pure la finanza, insomma, più porcheria tolgono da mezzo e meglio è. All'indomani dell'operazione dei carabinieri di Mestre che ha portato all'arresto di 13 persone, 11 tunisini e 2 albanesi che procuravano la droga da spacciare poi per strada, siamo andati in via Trento, proprio dove lo scorso luglio c'è stato il blitz della polizia che ha setacciato le vie più frequentate dagli spacciatori e dai consumatori, con numerosi arresti ed espulsioni. A distanza di 6 mesi questo commerciante, che da sempre si è battuto per contrastare il fenomeno insieme agli altri cittadini della zona, si dice finalmente soddisfatto, anche se sostiene alcuni degli spacciatori in realtà si sono spostati. Ci sono ancora qualcuno, noi l'abbiamo visto, qualcuno che vedevamo spesse volte qua fuori qua, l'abbiamo visto in via Piave di notte oppure perlomeno passando alla stazione. Questo insomma già abbiamo riferito insomma chi era di dovere, già abbiamo detto questo, hanno detto che comunque ci stanno lavorando, specialmente di notte, perché loro si mettono di notte, capisci adesso. Io spero che, ti dico, continuino a pulire, si sta bene, voglio dire, in un altro tipo di vita, ma pure per le persone che passano, per la gente che arriva da fuori. Cioè, prima la gente arrivava, passava il marciapiede dall'altra parte, capisci? Cioè, vuol dire tanto. Io spero che duri, non so ancora fin quanto. Adesso riapriranno di nuovo i negozi qua fino alle 20, perché adesso c'hanno la chiusura alle 18 loro. Questo le fa paura? In qualche modo? E... La preoccupa? Guarda, in un certo senso sì e no, cioè, se le forze dell'ordine ci sono, che quando vedono subito l'andamento si mettono subito in andamento, quelli hanno capito che qua non ci devono venire, capisci? Se invece lo lasciamo un'altra volta che si fanno radici sta di bene, cioè non le togli più da qua. I cittadini continueranno a collaborare perché il loro contributo, come evidenziato dal comandante provinciale dei Carabinieri Claudio Lunardo, si è rivelato fondamentale.